Il primo che entra in campo ti accido Gli arresti, no, gli arresti Gli arresti, non sapevo Gli arresti, non sapevo Non si sente su un woman Non si sente su, non sapevo L'intenzione era giusta, ha sbagliato tempo Vincere oggi vincerà! Buon rischiare! Tu hai fatto male per i tuoi, mi sono fatto male per i tuoi, se non le cambieranno Mi sono fatto male un milano ragazzi Mi sono fatto male un milano ragazzi Ma io sono tosti quando mi sono ammazzo Io sono tosti quando mi sono ammazzo Io sono tosti quando mi sono ammazzo Qualcosa ho sentito però Il primo scatto Alla fine Poi ci vorrebbe il goletto, sì, così giù andano tranquilli. Dai, c'hanno il sole negli occhi. Calantono! Vai a sta processa, Calantono! No, no, no! Non lo vengono! Non è sicuro. Non si fa ucciso! Non lo vengono! Non lo vengono!